Le rose sono l'amore eterno, i gigli sono la dolcezza, la nebbiolina. Perché sei così giù? Forse ha ragione, forse è vero, siamo troppo diversi. Forse dovrebbe farsi esaminare il cervello. Potrei farlo io. Beh, forse il suo posto è con lei, la piccola Miss Vitalità, con le sue guance rose. Ma il cuore che batte. Ah, di quelle ce ne sono a migliaia. Tu hai molto di più, tu hai, hai, tu hai un carattere spettacolare. Che ha quella povera sborfiosa che a te manca, dai! Le candide guance e il bel sorriso che tu hai. A lei batte il cuore. Fuori moda da quel dì. Poco trendy. Poco chic. Ti ammiriamo da così vicino. Quella stupida creatura senza anello, che figura! E non sa suonare il piano, né ritmo, né swing. Non è mica come appare. Però può respirare. E perciò poco importa. Non è così. Se mi pare, l'uso tanto ne potrà. Apprezzare le qualità che noi conosciamo da vicino. Se toccassi una candela non mi brucierei. Anche sui pugnali non mi ferirei. Mentre il cuore di lei batte, sento il mio che affermo ormai. È qualcosa di reale, questo vuoto che fa male. E di lacrime ne ho ancora da versare.